Vieni con me, santo padre, ti porto nella cucina di MediShopping Andiamo, seguitemi, abbiamo la cucina qua, vedete? Questa è mia credenza Adesso andiamo a prendere queste, qui c'è scritto bene orecchiette, vedete amici? Apriamo orecchietta, io non sento bene, metto l'orecchietta, non sento più un cazzo E allora anche questa è una cazzata, amici! Come mai vengono solo stronzati in Italia? Ma che succede? Checo? Madre, perdoni, perché loro non sanno quello che fanno Checo, mi dispiace, io non so come possa essere scritto Checo, Checo, davvero Checo, aspetta, rimani, dai Ma mi fa male troppo l'orgoglio Passa e non saluta? Ma che cazzo posso fare? Io mi incazzo e faccio, e uno, e due, e tre, e come on, amici, lo squat Ma fangulazzo, perché se vado avanti così? Non si scrive l'Italia in vano, vichingo, sei un vichingo